allora vi leggo l'ultimo che ho scritto, che ha per titolo, come le altre 292, qualcosa. È una poesia dedicata alla mia infanzia. Avevo quasi 11 anni, quel 20 luglio del 69, quando l'uomo arrivò nel mare della tranquillità sulla Luna e credevo che tutto era a posto, che tutto andava bene. Avrei fatto il cosmonauta, non l'astronauta. Mio zio, detto Cioci, mi spiegò la differenza e scelsi cosmonauta. Avevo un casco di plastica color argento con una visiera trasparente che non volevo togliere nemmeno per mangiare. Poi, quella notte, rimasi a guardare il cielo stellato e cercando la luna, fantasticavo su nuovi mondi, cosa che faccio ancora. E pensavo che tutto andava bene, che da lì a poco sarei diventato cosmonauta. Questa invece è una roba gastronomica, perché adesso sono per un po' di giorni da mia madre, gli faccio assistenza, per passare il tempo faccio da mangiare. Sempre qualcosa, 292, stata scritta ieri. Senza pinoli, capo nata, nata sul mercato, foglia di basilico in cipolla quasi rosa e melanzana viola quasi nera. Sedano, sedano, quanto ti amo, ti amo. Lo zucchero mi hai detto non quello di canna. Olive, quelle che hai, ma la salamoia mai, la salamoia mai. Poi il petalo di gelsomino, l'aceto di vino, il pomodoro meglio il ciliegino e il sale rosa e blu, portalo tu. Questo è un po' enigmatica, mi hanno detto, cioè non l'ha capita nessuno, però quei quattro lettori che Tu leggo, l'hai capita? io sì, Allora. beh, l'ho scritto, Sì, cioè. no, sì. Tutta la notte in un legno ad ascoltare la luna, aerei di luglio che sanno di creme abbronzanti, cercano silenzio in ombre lontane. Direi che se volete ve ne leggo ancora una che però è più vecchia. Ce l'hai la vecchia 292. La 292 ve l'ho No, ma letta. la vecchia quella che. No, questa qui è del 18 luglio del 2018, Un anno fa. un anno fa. Vi leggo questa, poi ho concluso la. Sempre della serie qualcosa. Sempre della serie qualcosa. 210. No, 156. Mi piace svegliarmi con un poco di sole nella stanza che sfuma in ombre sottili. Ho fatto un sogno. Io e te a farci tatuaggi di luce. Così per il tempo che rimane. Che rimane nella mattina. Ciao. Allora, questa è una raccolta che è intitolata Le cose lavorano silenziosamente, che spero di pubblicare a breve. Quindi, e vi leggo qualche testo da questa raccolta. Allora, la prima che vi leggo si chiama, è intitolata Gli uomini antichi. E vabbè, è stata scritta, diciamo, un po' di anni fa, quando ancora questa cosa dei terrapiattisti non era tanto in voga. Poi ho scoperto dopo che in effetti ci sta dentro alla perfezione. Gli uomini antichi inventarono le carte geografiche perché vedevano che il mondo era piatto. Per estendere i confini del mondo,
Per non cadere nell'abisso sottostante, gli uomini antichi disegnarono carte geografiche sempre più grandi. I greci, attraverso gli arabi, si misero in comunicazione con i cinesi dell'impero di mezzo. Pertanto, fu all'altezza di Persepoli che la pergamena di Atene incontrò la carta inventata a Pechino. Sulle giunture, i cartografi persiani disegnarono la catena del Caucaso e lo snodo della valle dell'Indo per tutta la sua lunghezza. Ma nel remoto occidente, la raffinata pergamena ellenistica incontrò la stoffa grezza dei Sanniti, coloro che avevano appena distrutto una piccola città posta alla foce del Tevere, a breve distanza dal mare. L'impero sannitico durò 400 anni, disegnando la Gallia e la terra dei Germani fino al fiume Elba, e la Dacia e la Sarmazia dagli spazi sconfinati, e tutta la Britannia, incluse le terre alte del nord abitate da popoli selvaggi. Gli uomini antichi, infine, giunsero ai limiti del mondo. Non riuscendo più a disegnare alcuna nuova terra, qualcuno scivolò oltre il bordo della mappa e cadde nell'abisso sottostante. Il mondo è piatto, la carta geografica lo dimostra. Quando ero un paramecio, feci il bravo paramecio, così che fui promosso a pipistrello. Volai da pipistrello mangiando le zanzare, così che avanzai fino a Tacchino. Ma proprio da Tacchino mi fecero ingrassare, così che mi portarono al macello. Ricominciai da capo, da ameba puntiforme, mangiando tante alghe in acquitrino. Così che fui promosso a brava formichina, che stava sempre in fila diligente. Ebbi un avanzamento, mi ritrovai maiale, e per un po' di tempo non fu male. Ma poi a un certo punto, inopinatamente, finì in un mattatoio di cemento. Per la terza volta mi toccò ricominciare la giostra sulla ruota primordiale, da batterio a ragno, da colibri a topo, per rinascere infine da bovino. Ero così contento, sdraiato sull'alpeggio, in mezzo all'erba verde appetitosa. Mi dissi, questa volta non mi faranno niente. Ero talmente ingenuo, poverino. Infatti a un certo punto, dentro a un mattatoio, la vita mia termina ingloriosa. Ma prima di morire, quindi di ricominciare, ebbi un pensiero davvero fulminante. Se volevo restar vivo, di lì innanzi l'obiettivo sarebbe stato diventare umano. Pensai, quelli nessuno li porta mai al macello. Ma ero così ingenuo e ignorante. Molte vite dopo infine ci riuscii e vissi 60 anni bello e sano. Fra me mi compiacevo d'averci visto giusto, nessuno strappa un uomo ai suoi affetti. Ma poi, a un certo punto, inopinatamente, mi presero e mi misero su un treno. Ed eravamo in tanti, e muggivamo tutti nel vagone bestiame stretti stretti. Ed eravamo in tanti e muggivamo ancora mentre il medico sceglieva in un baleno. Ed eravamo in tanti e muggivamo ancora entrando nelle docce, più o meno. Grazie. Ma che vuol dire? Ho perso anni in questa o in quella vicenda della vita? Forse è un amore finito, è un tempo che non vive o che non ha vissuto. È il gioco, l'indolenza, il vizio più abrasivo, raccogliere le olive e il mais, cercare di salvare l'ala a un pipistrello, e seminare zolle che non daranno frutto, e scrivere versi che non troveranno voce. O costruire muri che crolleranno quando giungerà il tempo della resa. È tempo che si è sprecato, sperdendosi come acqua di rivi, che pure tornerà in pioggia e mare. E fossero anche anni nel sonno più profondo, quello privo di sogni, nel coma che nulla sente e sogna. Potrei mai dire, è tempo perso, pensare mai è vita dissipata? Se ancora io, in quest'età che si denuda, neppure so dare della vita una definizione. Chissà che volto avrebbe questo tempo. Chissà che volto avrebbe questo tempo trovasse il coraggio di specchiarsi senza ritrarre gli occhi dai suoi occhi, né fuggire di fronte al troppo scempio di cicatrici ed escare al sovrapporsi dei giorni. Il mosaico, intendo, l'insieme, il volto che vedremmo se fossimo 100 anni oltre, come ora vediamo il ghigno storto del secolo passato,
Che direbbe? Di ancora un'altra frode del domani? Del presagio che inquieta e ci distrae? Di un volto di fiori caduti e calpestati? Avrebbe borse vuote sotto gli occhi, una guancia gonfia e scavata l'altra? Si vanterebbe forse di quell'oscena asimmetria? Sarebbe oppresso da stegomie e larve e maschere che coprono altre maschere? Conserverebbe una parola chiara, qualche sorriso mite? Siccità d'autunno, visto che capitano autunni in cui la pioggia si fa desiderare. Il cielo è nero. Lo puoi chiamare canto, l'artiglio del frontman di non so quale band. Preghiera è quella della Sinti. Mani giunte, poche parole, uguali. Ho problemi a definire le cose. In questo tempo d'attesa, dare il giusto nome. E il cielo è nero solo perché è ancora notte. Tiene per sé la pioggia. E anche a questo non so dare nome. Non esiste alcun verbo per dire che non piove. In piove forse, se forzassimo un po' lo spazio-tempo. Non esiste, è normale che sia l'azione a pretendere il proprio verbo e che la non azione s'accontenti di un tacito non verbo. Però a questa non pioggia mi pare proprio strano non assegnare nome alcuno. Non quell'esatto almeno. Zolfo in cristalli azzurri. Articolo male certe furie che vengono in pace. Non me ne vogliano i lessemi se rifiuto sempre di assumere il senso e mi affido ai suoni per lo più. Ecco perché ve lo chiederò milioni di volte di venire meno alle promesse per portarmi per mano da nessuna parte. Ho visto i miei organi custoditi sul termine fagi, sotto l'ombra di un fagio, in attesa di un desiderio che li liberi dalla meccanica. Al D5 ho trovato i sindromici di nicotina appollaiati su tubi di scappamento. All'aeroporto, la sala fumatori, buttana come tutte le oasi, ospita progetti di fuga per la giovane life addicted che non sarò mai. Le madri inglesi le vedi passeggiare, hanno il classico odore delle donne in vacanza. I vecchietti, inerti, aspettano nei loro balconi che il vento li venga a trovare e ad ogni passante con gli occhi chiedono se hanno visto passare il tempo. Nel frattempo, 6.000 emendamenti giù per le scale per stabilire il grado di tossicità di troppi giovani senza valori. Nella piazza davanti casa di nonna Beatrice nulla potrà mai cambiare. I bambini coi monopattini dei fratelli maggiori scavano fosse intorno alla statua di Matteotti e le zie mi cullano col siculo cantilenante gracidare, mentre con ingiurie attestano la progenie del fortunato del giorno, accompagnato dalla banda verso quel campo dove i fiori si guardano solo dalle radici. Come può lei crogiolarsi nell'amore eterno pastorizzato, nella massima comune aspirazione di portare avanti la specie? E ogni giorno attendere il pranzo, e ogni sera demistificare il mondo sulle direttive del sapiente schermo HD, mentre i tecnocrati allevano le future generazioni ad essere degli invalidi simulatori. Questa è la cronistoria del lento incrinarsi senza mai sgretolarsi, mentre osservo il mondo avvolto nella gelatina e che fa di me la spettatrice più ipocrita e vera. Si chiama Sonno, sogni con venti e handicap. Ho della sensazione della volta in cui non si nota un tuo palese difetto, che ok, ci si convive, è tuo, ma che palle. È notte, è stanco il mio amico Ciancola, la via in salita e noi un po' cociucchi.
gli hotel, gli ostelli o costano o son pieni, i piedi non ce la fanno più. Eccola lì, l'idea da due coglioni. No dai, non lì, che già ci andavo a scuola dalle monache e mi stavano sul culo. Fanculo, zitto che sennò siamo sotto un ponte. Convenne convenisse il convento e con gesto un po' spedito, un po' di gioco, ci avventammo come supplice al citofono. Bam, ci si chiude l'uscio alle spalle. Cacchio, non pensavo, fa l'amico, ce l'abbiamo fatta. Siamo in questo un voto 10, un colpo di genio, cazzo. Lui scodinzola e si becca un'occhiata malevola dalla donna con il velo buio. Chiamatemi Matilde, e poi ci dà una stanza. Tutto lì è come in un museo, i mobili, il letto, i pavimenti e i sassi. In questo museo chiuso l'amico si schianta sul letto e io mi sento un bambino che gioca. Esco 4-4 e vago, scale, stanze, vani, spazi semibui, con la luce di lampioni lontani. Come un bimbo che fa quel che non si può, sento il suono di un passo e mi spavento. Minchia Matilde, che fai? No, non ho sonno, niente. Vuoi una tisana? Non è giovane, ma è bella. Sì, non è giovane, ma è bella. Poi gentile, ci ospita. Beviamola da me, così non facciamo casino. Mi dà del tu, mi dà del te e non solo. E così che già sudo nel lenzuolo. La sensazione del bambino sale e penso, vabbè Dio, non è che è moglie tua, son tante, poi se son qui, mica si dice il caso. Insomma, solo un po' di sollazzo, poi tanto lo sai tu, se anche lei piace, vabbè lascia, almeno con te, rito il banale. Lei lì, niente velo né veli mi fissa, io un poco goffo, ma dai, non pensavo che poteste. Non possiamo. Ah, lei adesso è lì con gli occhi chiusi, e in me sale questa sensazione cava, un po' di vuoto, non è gioia. Comunque son contento, è stato buffo, è come una sensazione di nascosto. La tengo lì e non lo dico a nessuno, ma in tutta la notte non le ho detto una sola cazzo di R. Yeah. Ora è mattino, mi illumino di merda. Boh, basta. Ironia socratica. Quando vuoi capire veramente qualcosa, non devi cercare la risposta per porti la domanda, ma solo porti la domanda per cercare la risposta, e sarà dura perché essa sarà sempre che non sai un cazzo, coglione. E poi ce n'è un'altra che è Pasolini, che dice è la mia marca di biscotti preferita. Si chiama Silenzio. Dice devo confessarti che ogni volta che mi parli mentre sei seria e dici cose importanti, io immagino di infilartelo in bocca. Hai delle belle labbra, immagino che se tu fossi me potresti avere lo stesso desiderio, e mi duole non poco sapere che tu non desideri te stessa così come io ti desidero, perché io desidero solo chi desidera se stessa come io la desidero, perché solo così può capire il mio desiderio e quindi capire bene e a fondo che cosa intendo quando dico che vorrei infilarlo in bocca. Forse è la fine del mondo, ma voglio lo stesso chiavarti, perché la tua coscia profuma della tua pelle che sta dietro la spalla, la tua pelle che è la parte del tuo corpo che più resta in silenzio, anche la tua voce sta in silenzio, sei solo tu che parli, così ti do un'arancia perché tu possa mangiarla e tu mi rispondi, ma mi ascolti, ma tu non lo sai, ma sei sempre in silenzio, io ti vedo da un'isola, mi taglio la testa, mi faccio una sega. Questo è un... scusate, mi fa un po' ridere. Questo è un rito di morte. Prendo la metropolitana fra le tue braccia come un sortilegio. Anche se gridassi sarei in silenzio, perché tutti siamo in silenzio. In realtà, non lo sapevi? Vorrei scivolare la mia cappella pulsante sulla tua lingua con poche fessure di volta in volta. Che cosa è meglio per il cazzo? Non poterne più di stare dentro o non poterne più di stare fuori dalla tua bocca? Il cazzo è in silenzio, tutto è in silenzio, anche la tua voce. Non lo sai che in realtà siamo tutti in silenzio. Si chiama Le Poste. Alle poste incontrai un negro che faceva l'impiegato mentre io ero il cliente.
Quale sorte nella vita, quale sorte quotidiana, quale rappresentazione? Come sono goffmaniano, come sono sociale, come sono intellettuale, quanta governance, quanta educazione. Mi succede spesso quando incontro un negro che conosce la burocrazia meglio di me. Ogni volta che incontro un negro, io apparecchio tavolate di fiori, poi mi preparo, faccio un respiro e sì, sono un imbecille, ma non mi importa perché sono italiano. E qui una nota si sospende, un italiano vero. Thelonious Monk, che dice: Thelonious Monk, grande jazzista da ascoltare mentre fate ruotare la cappella, fare ruotare la cappella mentre si ascolta il grande jazzista Thelonious Monk. Bene, va. L'ho fatta come un audiolibro. Ed è, questo è un lavoro che ho fatto come un audiolibro. Quindi c'è proprio un lavoro con la, il canto più... anche, eccetera. Anche solo che queste sono tante, cioè fare un audiolibro con queste, nel senso, insomma, devo fare una raccolta tipo i grandi classici della musica contemporanea, cioè. Lavaggi. Dato che non ti sei innamorata e non vivremo insieme per sempre, ho ripreso a fare lavatrici a modo mio, un'ora a 40 gradi, con un goccio di un detersivo qualsiasi, tutto insieme, maglie, mutande, asciugamani, camicie, lenzuola, strofinacci, calzini. Ma se ti fossi innamorata e fossi rimasta a vivere per sempre qui con me, io per sempre con gioia avrei fatto lavatrici a modo tuo, programmi diversi, detersivi scelti, suddivisioni di tipi di indumento, l'ammoniaca diluita, l'amore. Si intitola I calzini a sacchetto. Mi resta di te avere imparato a unire i calzini a sacchetto, tolti dal filo perché non vadano spaiati. Altre donne me lo avevano spiegato, senza successo. Con te ho capito la tecnica. Ora mi riesce facilmente. Sto scherzando amaramente, mi resta di te molto altro, compresa l'indebita speranza dei riallacci. Ora che so come tenere unite le coppie di calzini e imparo piccole pazienze quotidiane di fare, rifare le cose. Si intitola L'idea di paradiso. Prima di stare con te pensavo che le notti intere di baci, con i cuori che scavano nei cuori, delicati e sicuri, fossero roba di letteratura, fanfole di poeti, me compreso. Pensavo questo a 60 suonati, io gran pezzo di idiota. Ora noi non abbiamo nessun rito di congedo, per distaccarci è necessario che si cada esausti. Tu sei il gol di grosso al 118esimo, l'urlo che non sapevo di avere nei polmoni. E molto ancora più sei tutto questo essendo tutta tu. La mia callida, incallita fantasia nemmeno un capello ti aggiunge o toglie via. Tu, quando sorridi in faccia al mio sorriso, rendi bene l'idea di paradiso. I colori dei fiori. Nei solchi delle nostre cicatrici scorrerà vero amore? Porta nausea il flusso di parole. Componiamo carmi per nozze che nessuno mai poté, né può, né potrà celebrare. Appoggiati al mio petto, silenziosa. Senti il rumore delle pulsazioni, fragile come un mormorio di foglia per una breve, non prevista brezza. Senti l'odore inutile dei giorni, nell'arduo privilegio di sapere i colori dei fiori, delle case, la bellezza di cui si ha nostalgia. E attraverso ferite che vediamo. A un assassino innalziamo preghiere perché ci tolga ciò che ci ha donato. Questo lume confuso di ragione che fa parlare, parlare, parlare. Appoggiati al mio petto, silenziosa. Nei solchi delle nostre cicatrici scorrerà vero amore.
infatti si intitola Il bene di vivere. Spesso il bene di vivere ho incontrato. È la ragazza che a un tratto mi abbraccia premendo sul mio petto la sua faccia. È la donna che dopo una tristezza solleva il viso schiarito in un sorriso. È la bellezza di un'ombra che percorre una scarpata. È un ricordo che affiora da una storia perduta. È un soleggiare che tutto ricolora. Spesso il bene di vivere ho incontrato. E spesso il male, certo, ma di questo si è già troppo parlato. Rating. La conobbi e mi piacque, ma prima di impegnarmi volli accertarmi della bontà della scelta, così mi rivolsi a un'agenzia di rating. Mi dissero che nel breve medio periodo la sua valutazione era A-, non altissima, ma poteva bastare. Così misi da parte le mie remore e decisi di investire sul mio amore per lei. Qualche tempo dopo capii che lei sarebbe stata felice di sposarmi, però io volli essere prudente e mi informai se nel lungo periodo sarebbe stata affidabile, considerata la natura dell'investimento che mi accingevo a fare. L'agenzia mi riferì che lei aveva la doppia A. Non era il massimo, ma c'era ben di peggio sul mercato, ad esempio le mogli spazzatura, indebitate fino al collo alla continua ricerca del pollo da spennare, da portare sull'altare per poi rendergli la vita impossibile e intascarsi gli alimenti. Consapevole del rischio che correvo, mi decisi a sposarla, quantomeno per far fruttare il tempo speso nel fidanzamento. La doppia A mi tranquillizzava. In ossequio tuttavia al consiglio del mio esperto analista finanziario, decisi di diversificare l'investimento matrimoniale con un'amante classificata AAA-, sposata con prole e quindi con un bassissimo rischio di innamoramento. Passò ancora del tempo e mia moglie espresse il desiderio di avere un figlio. Un figlio è un affare impegnativo, così mi informai sul rating di maternità della mia gentile consorte. La risposta fu un incoraggiante AA+. Pertanto, durante un passionale amplesso, la fecondai con gioia e iniziò per tutti e due l'attesa. Quando il bimbo nacque, lo sottoposi all'agenzia di rating, ma il responso fu drammatico, CC-, quasi al limite del default. Del resto, è noto che le operazioni con i derivati sono le più pericolose. Non sai mai cosa puoi aspettarti dalle oscillazioni dei mercati. Con un rating così basso non potevamo tenerlo questo figlio. Il rischio era altissimo. Già da ragazzo verosimilmente ci avrebbe dato innumerevoli grattacapi, rubato la roba in casa, forse anche picchiato. Da adulto, poi prigioniero del vizio, ci avrebbe certamente rinchiuso in un ospizio dopo averci spogliato di tutto. Il cappellano dell'ospedale e il primario del reparto neonatale, entrambi classificati con la AAA, furono categorici. Con un rischio così basso, così rischioso per la nostra economia domestica, l'unica soluzione logica era affidare il bambino all'FMI, Fondo Maternità Internazionale, che ne avrebbe avuto cura con un'educazione improntata al rigore e all'austerità. Così feci a salvaguardia dei miei investimenti, e mai ebbi a pentirmene. Il bambino crebbe a pane e acqua, con un paio di scarpe e due soli indumenti, uno invernale e l'altro estivo. Era quello che ci voleva per lui. A 10 anni il suo rating era C+, con outlook positivo. A 15 BB-, con outlook parzialmente positivo. A 20 A+, ed era l'orgoglio dell'FMI. Portato ad esempio della bontà del sistema, il suo caso era costantemente citato sui giornali economici. Quando compì 25 anni, mio figlio, ormai adorno di una trionfale doppia A, venne a cercarmi. Quando lo vidi così alto e robusto, ero felice per il buon esito della giornata borsistica. Lui mi baciò ridendo, poi prese un martello e mi spaccò la testa come se fosse un'arancia marcia. L'indice calò di colpo. Non ebbi il tempo di ordinare alcuna vendita, fu il tracollo, il mio unico e ultimo venerdì nero. Davvero non riesco a capire perché lo fece. Il martello aveva la tripla A, che prima di allora l'avevo sempre considerato un investimento sicuro. Così le cose lavorano silenziosamente. Non saprò mai quale accidente sia occorso durante la notte, ma al mattino la fotocopiatrice è rimasta spenta. Il tecnico ha detto, è la scheda madre, forse bruciata. E io mi sono chiesto, così di colpo,
Ieri funzionava tutto perfettamente, durante la notte non ci sono stati né terremoti né incendi, eppure al mattino la macchina era rotta. Le cose lavorano silenziosamente. Potevo approfittare del tempo che avevo, mi dico adesso, capire per tempo che sotto il sole la tinta scolora, nell'acqua del mare il legno marcisce, nella turbina immobile il ferro si ossida e per la strada il gelato si scioglie piuttosto velocemente. Le cose lavorano silenziosamente. Quel gesto di tirarti sul cappuccio per ripararti dal freddo e di avvolgere con la sua manona forte e calda la tua piccola mano di bambino, ecco cosa si sedimenta nella corteccia. Poi riappare all'improvviso 40 anni dopo e non ti abbandona più. Le cose lavorano silenziosamente. Vendute le case, sventrati i luoghi, cancellati gli odori dell'infanzia. Gli adulti non se ne sono presi cura. Ora anche tu fai parte del gruppo che si lascia indietro relitti e ricordi. Le cose lavorano silenziosamente. Appaiono immobili, prive di vita, è solo che non le guardi con attenzione. Quando la neve sarà sciolta, ti accorgerai di quella piegatura nella lamiera che l'estate scorsa non c'era. Noterai la perdita nella guarnizione che fino all'anno scorso era nuova. Quando riprenderai in mano la tua chitarra, troverai corde allentate, chiavette dure. Le cose lavorano silenziosamente. E sarà bello sentire la voce carsica, tornare in silenzio a cantare le melodie appese ai muri della memoria. Grazie. Allora, partenza è promessa. Dovrebbe esserci una doppia voce, ma cercherò senza danneggiare il fico. Era notte fonda e il gallo cantava già. Grazie, madre cara e scura, per il lume che hai tenuto acceso. Mangia un po' prima di metterti in viaggio. Pane indurito e sale, non c'è altro. Porta questa con te, mettila vicino al cuore. Aiuta a ritrovare i sentieri dove si è già passati. Avvolgevi accorta in uno scampolo di tela cerato un pizzico di cenere. Porta con te la nostra famiglia. Nostra madre sapeva che sarei partito e Beniamino pure, lui solo che mi supera per anni ed esperienza. Non datemi il perdono che non chiedo. Parto nottetempo, senza una parola, un addio. E quell'abbraccio che mi avrebbe inchiodato e quelle lacrime d'argento che non avrei potuto trattenere di qua dall'occhio. Illuminerò uno ad uno, fratelli miei che lascio. Ad ogni alba e parlerò alla luna come se fosse il volto tuo, sorellina, gocciolina di latte. Leggetele voi queste promesse, per me, per voi e per il Padre Eterno. Sedetevi in cerchio, cercatevi gli sguardi. Leggetele scandendo bene ogni sillaba. Svolgetevi all'ulivo, volgetevi all'ulivo come se fossi io in carne ed ossa. Recitatele all'agnello che fingerà di non udire. Sulle ossa scrivetele e nel vento, così che io le senta ovunque sia. Sapete come la memoria si inceppi in molti casi. Nulla più di una promessa, per propria natura, attira l'alibi e l'oblio. Scusa, tira l'alibi e? L'oblio, la dimenticanza. Se siete morti, capito la prima. Sono i figli più dolci, più silenziosi, quelli che non lasciano mai uscire un urlo, neanche se i lupi azzannano nel fianco, che guardano gli uccelli allontanarsi come se per sempre fuggissero da questa terra. Sono i figli che mai fanno domande, che decidono senza attendere voce. Stanotte vado. Neanche aspetti di avermi chiuso gli occhi. Una pietosa sepoltura e l'ombra verdeggiante. Neanche da preparare qualcosa per il viaggio. C'è solo pane indurito e sale. Non ho fame, rosa mattutina. Non adesso, rosa maculata, fiore silenzioso. Il digiuno, se stringe troppo forte, pare quasi che ti baci con i denti e un po' per volta arriva a farti compagnia. Gli ultimi due frammenti. Antica storia, facendo un po' consunta, quella dei morti che nascono, fibra che si riannoda, la resurrezione da festeggiare alla tavola imbandita.
ci sono dettagli che non quadrano, traduzioni che scivolano come piedi nudi sopra argilla e fango, e per Golem contorto di Alveare muove i primi passi. Chiamarla ancora carne, quella sostanza grigia che ha rinunciato all'osso come la foglia, il ramo. Ancora la sua immagine e somiglianza, nascosto, abbandonato, nella terra, come altro nell'aria, di chissà quale silenzio. Sì, io leggo da un blog antico. Però mi piace ricordarlo. Come al principio. Come al principio, se cuoie o nel ventre. E nessun fremito nel dar loro la luce. Cascate in potenza, si cristallizzano in generosi rigurgiti. Salme venere, che vestiamo nell'inverno dei cuori. Ti lasci lucidare in questa notte a lunga conservazione. Sono sempre in garanzia per le aspettative deboli. Le giovani coppie vivono nei fast love e decodificano tweet per non dare grandi nomi ai sentimenti. Nel palcoscenico di Skype sei la mia regina. A te viene troppo facile lamentarti, calcolatori di macchine, siete i campi magnetici negativi che fluttuano sulle mogli isteriche mestruate. A 30 anni sarò felice abbastanza per permettermi di non campare affatto di ricordi. Sa diabete. Noi possiamo giocare a vestirci di psicosi, ma non ci chiederemo mai davanti all'en se verrà Dio a salvarci. Sarà un difetto di programmazione, ma in queste lenzuola sporche di te, dove sussultano gioie economiche, mi piaceva estraniarmi nell'abisso del canto dei tuoi, forse, mare di guance incerte, e io che credevo che fosse il soffitto a fissare noi. Però bene, così. Grazie. Grazie. C'è il labirinto, il tempestare di boiate che sento quotidianamente e che mi intasano così come fanno i capelli con il lavandino, che è la fontana ancora aperta che c'ho nella testa di cane che mi ritrovo a... e mi incarognisco poi per questo e tempestare di boiate. E mi fa pensare a quanto tutto ciò derivi dal mistero, della mia critica costante che volge a nascondere un'imbecillità monumentale e che mi rende uguale a chi intanto nasconde l'imbecillità che io dimostro. E da questo labirinto è difficile uscire, cazzo, e naufragar fanculo, e tempestare, e boiate. Dice, vabbè, questo è Pinocchio. Quanta rabbia nelle mie parole, mentre questa metrica squadra resta ferma poggiata sul banco tra figurine e panini, ipotesi non fingo, dico Newton e bava di proiezioni ortogonali. Immobile di me, io Pinocchio, conscio che il regalo più vicino che mi fa quel down di Geppetto, mi fa sol la si do, è quello della bacchetta e del terrore che arriva al momento in cui è ora di fare i conti di matematica con la triste mietitrice vestita da indovinello col naso che cola catarro. Mentre menti, il corpo parla, lo so, collodi, che cosa credi? E la luce al neon che resta lì, sospesa, senza gravità, mentre il calore della coperta scompare, capisci che l'amore è come un caricabatteria.
Siamo di casa dove l'amore è poco e tutti si sono rassegnati e li vedi cadere dal balcone per sfracellarsi al suolo. Ma io che sono un asino mi sfascio come il legno. Invece in questo caso abbiamo più un'entrata del petrarchismo, no? Ora è il fiore. Non ho una casa e mi allargo. Divento piccolo, perdo la famiglia, non ho destino. La vita cerca l'eterno, la verità cerca il nulla. E ancora ti cerco, fiore che mai staccai, perché la mia unica saggezza fu quella di non appropriarmi di ciò che fra le mie mani, una volta staccato, sarebbe finito. Osservare, chinare il capo e andare, forse questo è amare. Oh fiore! Allora dice, amarti mi protegge dall'amare chiunque altra mi protegge dall'amarti. Va bene, poesia in rumeno si intitola. La fonga si agata, minti furia se cicatrizza se mi luna florea, buturruga expirat, gazzolina bucata, poggia rapprenta luna catordinamica, aiena ieleu, momeal, multisor, stralucit tipla, heraldic sentinella, vragit. Arie. Ma che rumeno è? È rumeno! Sentito da un garbo libero. Ti muovi sul letto, delicata come l'ingegno di zampe di una cavalletta. Le mutandine blu sullo spigolo del fianco sono taglio d'ombra in un vicolo di sole. Risalti tutta sul bianco del lenzuolo, appoggi il capo ai 5 asciugamani appena lavati, piegati, che ti ho dato perché non ho un cuscino. Questa casa è come è. Sono buoni, profumati, dici e continui. Mia madre non mi ha abbracciata mai, nemmeno da bambina, e la tua? Guardo i cerchi di colore nell'iride dei tuoi occhi. Nemmeno la mia. Fai un gesto del capo come un pesce che affiora, hai le labbra sottili. Siamo a letto insieme, ne convengo, di fatto sì. Vorresti fare sesso? Mi domandi allargando le palpebre. È una domanda difficile, provo a svicolare, ma tu sei perentoria. È difficile, però non mi hai risposto. Mi mancano dei passi ad arrivarci. Allora questa notte non si può. Sei bellissima, stesa su un fianco, una spallina del reggiseno scivolata sul braccio, l'ombelico, i capelli di un biondo ventilato di cortili. Bravi! No, ti confermo. Cosa pensi, chiedi, cogliendo astuto un mio silenzio? Niente. Impossibile, ridi. Va bene, pensavo al tuo corpo mirabile e al mio che troppo stona accanto. Mi fai una smorfia. Sono tutt'altro che perfetta. La perfezione è astratta, tu sei viva. Mediti un attimo. Sono a letto con te e non sono a disagio. Ne sono contento, ti rispondo tenendoti la mano. Tu guardi la finestra. È già la luce del mattino? Non so, forse è la luna che si scopre da nuvole. L'usignolo, l'allodola mi viene in mente, ma tengo per me, in quanto totalmente fuori luogo. Dormiamo un paio d'ore. Ti rannicchi di spalle. Il tuo collo fragrante a portata della mia bocca. Non lo bacio, ma lo venero come dono prezioso. Mancano dei passi. Le madri non abbracciarono, eppure siamo bravi lo stesso. Possiamo stare qui, sull'orlo che sappiamo. Né fuggire né approfittare. Con un garbo libero, inedito, nuovo, rivoluzionario, medicare d'amore la fragilità. Si intitola Non stai nemmeno negli endecasillabi.
sarà anche vero, come dici, che la forma irregolare del tuo viso crea un'ombra intorno ai tuoi occhi, ma quando li allarghi e guardi come si rischiarano, sei fatta come un passero, il torace carenato, i piedi lunghi che quasi potresti appollaiarti sopra un ramo sottile, sei leggera, forse voli. I capelli non sai come girarli, si increstano in conflussi di ruscelli. Non stai nemmeno negli endecasillabi, sei tutta bella di bellezza tua. Passerei minuti e minuti e minuti a guardarti negli occhi. Mi rende felice guardarti negli occhi. Ed è la prima volta in vita mia. Ho avuto paura, sempre, degli occhi puntati della gente. Gli occhi sono voragini di luce abbacinante e buio. Dietro il buio, come dietro la luce, si appostano cecchini pronti allo sparo. Ma i tuoi mi riconoscono, con un cenno che so mi lasciano passare. Cammino cauto fra i tuoi fiori fragili, evito come un uomo i trabocchetti. Tengo per mano te e l'insicurezza che ci accompagna ammansita. Potremmo cadere, certo, ma rischiamo insieme e forse è questo, vivere la vita. Anzi, che scrive anche poesie che volevo portarlo stasera, solo che ce ne hanno operato la gamba, che se lo chiami non vedente si incazza. Sì, sì. Detto, no, io sono cieco. Ma mi piace non vedente. Non è che ci vede meglio se lo chiami non vedente. Sì. No, gli sembra un po'. E lui si infastidisce, perché deve chiamarmi non vedente? Ma quelli sono gli eccessi. Perché non manchi di rispetto ai ciechi se li chiami ciechi. No, è vero che c'è la commissione ciechi, la cecità civile. Cioè,